Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. Amen. Mio dolce Gesù, vengo senza sosta a girare nel mare del tuo voler divino, per prendere tanta più luce dalle tue conoscenze e formare così ed allargare la rete per prendere le anime che devono vivere nel regno tuo. Voglio che i miei atti nella tua volontà divengano luce e si allarghino tanto da toccare la tua divinità ed attirare altra luce di verità in mezzo alle tue creature. Continuo quindi a girare in tutto ciò che è stato fatto nel volere supremo e vengo a ciò che ha fatto la mamma mia celeste in esso. Ed allora a te mi rivolgo, o mia dolce sovrana regina. Mia dolce mamma, ecco che io vengo a nascondere il mio piccolo amore nel mare grande del tuo amore, la mia adorazione a Dio nell'immenso oceano della tua adorazione, ed i miei ringraziamenti li nascondo nel mare dei tuoi, e le mie suppliche, i miei sospiri, le mie lacrime e pene le nascondo nel mare delle tue, affinché il mio ed il tuo mare d'amore sia uno solo. La mia adorazione e la tua sia una sola. I miei ringraziamenti prendano la larghezza dei tuoi stessi confini. Le mie suppliche, lacrime e pene diventino un sol mare col tuo, affinché anch'io abbia i miei mari d'amore, d'adorazione, di lode ed ogni tuo altro atto. E così, come la tua altezza sovrana impetrò con questo il sospirato Redentore, così anch'io mi possa presentare con tutti questi mari innanzi alla Maestà Divina per chiederle, per pregarla e per scongiurarle ed impetrarle il regno del Fiat Supremo. Mamma, Regina mia, debbo servirmi della stessa tua via, degli stessi mari tuoi d'amore e di grazie, per vincere il Fiat Divino e fargli cedere il suo regno sulla terra, come lo vincesti tu, nel far scendere fra noi il Verbo Eterno. Aiuta, mamma mia, questa tua piccola figlia. Donami i tuoi infiniti mari per farmi ottenere che presto venga il regno del Fiat Supremo sulla terra, che facendo regnare nuovamente la volontà sua divina su ogni umana volontà, rimetta il perfetto ordine tra il Padre Creatore e tutte le creature sue. O Dio, vieni a regnare in noi. Signore, venga presto il tuo volere. Gesù, ti amo con la tua volontà. Vieni, divina volontà, a pregare in me e poi offri questa preghiera a te come mia, per soddisfare alle preghiere di tutti e per dare al Padre la gloria che dovrebbero dargli tutte le creature. E tu, mamma santa, porgi la mano alla tua piccola figlia e fammi valicare il mare del tuo amore, affinché col tuo stesso amore io possa più facilmente chiedere che venga il regno del Fiat Divino. Faccio mia la tua adorazione al mio Creatore. Faccio mie le tue preghiere, le tue suppliche e i tuoi sospiri per chiedere per mezzo loro il regno del Fiat Divino. E come tu, celeste mamma, attirasti il Verbo dal cielo per farlo scendere sulla terra nel tuo seno, così fa muovere il Fiat Supremo dalla sua sede celeste perché venga a regnare sulla terra in tutte le creature.
Vieni, o volere supremo, a regnare sulla terra. Investi tutte le generazioni. Vinci e conquista tutti. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Gesù, credo nel tuo amore verso di me. Prendo tutto e tutti nella tua volontà, perché ti amo e voglio amarti, lodarti, glorificarti, ringraziarti, benedirti, ripararti, adorarti, per me e per tutti, nel tuo divino volere, per la tua maggiore gloria e per la santificazione universale. Nel primo mistero contempliamo l'annuncio dell'Arcangelo Gabriele a Maria Santissima. Ti seguo, o Divina Volontà, nel concepimento del Verbo, e stando in te, faccio compagnia al piccolo prigioniero Gesù nel seno della mamma sua. Girando negli atti del Fiat della Redenzione, scopriamo quanto importante sia per ognuno di noi il fare e il vivere di volontà divina. Fammi pronunziare il mio Fiat sull'anima tua, ci chiede la Vergine Madre Maria Santissima. Ma per fare ciò voglio il tuo Fiat. Sempre in due si fanno le opere più grandi. Dio stesso non voleva fare da solo, ma volle me insieme, per formare il gran prodigio dell'incarnazione. E nel mio Fiat e nel loro si formò la vita dell'uomo Dio. Si aggiustarono le sorti dell'umano genere. Il cielo non fu più chiuso e tutti i beni vennero racchiusi in mezzo ai due Fiat. Perciò pronunciamoli insieme. Fiat. Fiat. E nel mio amore materno chiuderò in te la vita della divina volontà. Mamma Santa, eccomi sulle tue ginocchia materne per apprendere le tue lezioni divine. Le tue parole dolcissime, come balsamo, sanino le ferite della mia misera volontà umana e, scendendo potenti nel mio cuore, formino una nuova creazione per formare il germe della divina volontà nell'anima mia. Ascolto con attenzione i tuoi insegnamenti. Figlia mia, ascoltami dunque. Nel trascorrere della mia vita in Nazareth, il Fiat divino continuava ad allargare in me il suo regno. Se ne serviva dei più piccoli atti miei, anche dei più indifferenti, qual era il mantenere l'ordine nella piccola casetta, accendere il fuoco, spazzare e tutti quei servizi che si usano nelle famiglie, per farmi sentire la sua vita palpitante nel fuoco, nell'acqua, nel cibo, nell'aria che respiravo. Ed investendoli formava sopra i miei piccoli atti mari di luce, di grazia, di santità, perché dove regna il divin volere ha la potenza di formare dai piccoli non nulla nuovi cieli di bellezza incantevole, perché esso, essendo immenso, non sa fare cose piccole, ma con la sua potenza avvalora il non nulla e ne forma le cose più grandi, da far strabiliare cieli e terra. Tutto è santo, tutto è sacro per chi vive di volontà divina. Io vedevo il cielo aperto ed il sole del Verbo divino alle sue porte, come per guardare su chi doveva prendere il suo volo, per rendersi celeste prigioniero di una creatura. Le divine persone della Trinità sacrosanta
guardavano la terra non più come estranea a loro, perché c'era la piccola Maria che, possedendo la divina volontà, aveva formato il regno divino, dove il Verbo poteva scendere sicuro, come nella sua propria abitazione, nella quale trovava il cielo e di tanti soli dei tanti atti di volontà divina fatti nell'anima mia. La divinità rigurgitò d'amore e, togliendosi il manto di giustizia che tanti secoli aveva tenuto con la creatura, le divine persone si coprirono con il manto di misericordia infinita e decretarono tra loro la discesa del Verbo. La mamma tua si sentiva incendiata d'amore e, facendo eco all'amore del mio creatore, volevo formare un solo mare d'amore affinché scendesse in esso il Verbo sulla terra. Le mie preghiere erano incessanti e, mentre pregavo nella mia stanzetta, un angelo venne spedito dal cielo come messaggero del Gran Re. Mi si fece davanti ed, inchinandosi, mi salutò. Ave o Maria, Regina nostra, il Fiat divino ti ha riempita di grazia. Già ha pronunziato il Fiat che vuole scendere. Già è dietro le mie spalle, ma vuole il tuo Fiat per formare il compimento del suo Fiat. Ad un annuncio sì grande, da me tanto desiderato, ma che non avevo mai pensato di essere io la eletta, io restai stupita ed esitai un istante. Ma l'angelo del Signore mi disse: «Non temere, Regina nostra, tu hai trovato grazia presso Dio. Tu hai vinto il tuo Creatore, perciò, per compiere la vittoria, pronunzia il tuo Fiat». Io pronunciai il Fiat e, oh meraviglia, i due Fiat si fusero insieme ed il Verbo divino scese in me. Il mio Fiat, avvalorato dallo stesso valore del Fiat divino, formò dal germe della mia umanità la piccina, piccina umanità che doveva racchiudere il Verbo, e così fu compiuto il gran prodigio dell'incarnazione. O potenza del Fiat supremo, tu mi innalzasti tanto da rendermi potente, fino a poter creare io in me quell'umanità che doveva racchiudere il Verbo eterno, che cieli e terra non potevano contenere. I cieli si scossero e tutta la creazione si atteggiò a festa, e tripudiando di gioia echeggiavano intorno la casetta di Nazaret per dare gli omaggi e gli ossequi al Creatore umanato, e nel loro muto linguaggio dicevano: «Oh prodigio dei prodigi!» L'immensità si è rimpicciolita, la potenza si è resa impotente, la sua altezza inarrivabile si è abbassata fino nell'abisso del seno di una vergine, e nel medesimo tempo è restato piccolo e immenso, potente ed impotente, forte e debole. Sovrana mamma mia, gli atti tuoi uniscono i miei per formarne di tutti uno solo e per chiedere insieme a te l'avvento del regno del volere divino. Mentre considero il concepimento del Verbo, nascondo nel tuo seno materno il mio continuo «ti amo» e tutte le mie pene per rendere ardente omaggio al Figlio di Dio. Per quel medesimo smisurato amore che lo fece discendere dal cielo nella piccola prigione del tuo seno, offrendogli tutti i suoi atti uniti ai miei, io gli chiedo di concederci presto il regno della sua volontà divina. Regina del divino volere,
prendimi sulle tue ginocchia materne e insegnami a vivere solo di volontà divina. Quante sorprese in questo volere, sì, santo! E quello che è più, aspetta la creatura per tenerla a giorno delle sue opere, per farle conoscere quanto l'ama e per farle un dono di quello che fa. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù, perdona le nostre colpe,
preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Maria, Regina della Pace, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe prega per noi e per le nostre famiglie. Nel secondo mistero della gioia contempliamo la visita di Maria Santissima a Santa Elisabetta. Rimanendo in te, divina volontà, seguo la Vergine Maria, che sentendosi madre di Gesù, va in cerca di cuori da santificare. Sono presente all'incontro con Elisabetta ed il piccolo Giovanni, santificato nel grembo della madre sua. La Vergine Santissima poté operare tanti prodigi nell'incontro con l'anziana parente Elisabetta perché la Divina Volontà possedeva in lei il suo posto regio. La Divina Volontà fa cose grandi ed inaudite ovunque essa regna. Se anche tu, ci invita la dolce madre, lascerai regnare il divin volere nell'anima tua, diverrai tu pure la portatrice di Gesù alle creature. Sentirai anche tu l'irresistibile bisogno di darlo a tutti. Mamma Santa, eccomi attenta al tuo racconto. Figlia mia, partii dunque da Nazareth, accompagnata da San Giuseppe, affrontando un lungo viaggio e valicando montagne per andare a visitare nella Giudea Elisabetta, che a tarda età era miracolosamente diventata madre. Premurosamente mi recai alla casa di Elisabetta. Essa mi venne incontro festante. Al saluto che le diedi successero fenomeni meravigliosi. Il mio piccolo Gesù esultò nel mio seno e fissando coi raggi della propria divinità il piccolo Giovanni nel seno della madre sua, lo santificò, gli diede l'uso di ragione e gli fece conoscere che egli era il figlio di Dio. Giovanni allora sussultò così fortemente di amore e di gioia che Elisabetta si sentì scossa. Colpita anch'essa dalla luce della divinità del figlio mio, conobbe che io ero diventata la madre di Dio. E nell'enfasi del suo amore, tremebonda di gratitudine, esclamò: «Donde a me tanto onore che la madre del Signore mio venga a me?» Io non negai l'altissimo mistero, anzi, lo confermai umilmente, inneggiando a Dio col canto del Magnificat. Figlia mia, chi mai potrà dirti quanto bene abbia recato la mia visita ad Elisabetta, a Giovanni, a tutta quella casa? Ognuno restò santificato, pieno d'allegrezza, avvertì gioie insolite, comprese cose inaudite, e Giovanni, in particolare, ricevette tutte le grazie che gli erano necessarie per prepararsi ad essere il precursore del figlio mio. Mamma mia, voglio rinchiudermi in te per poter rimanere col mio piccolo Gesù e tenergli compagnia. Ma io vedo che il mio bambinello già comincia a soffrire nel tuo seno tante agonie e tante morti quante sono le ripulse che l'uomo oppone alla volontà divina. Ed osservo che tu, Madre dolcissima, vorresti subito prendere su di te tutte queste morti per soddisfare la suprema volontà. Oh Gesù, io mi sento straziare il cuore vedendoti agonizzare, così piccino ancora. Perciò, mio tenero bambinello, voglio dar tante volte vita al Fiat Divino nell'anima mia quante sono le volte che le creature l'hanno respinto. Altrettante voglio far morire il mio volere quante sono le volte
in cui esse diedero vita alla loro propria volontà. Sì, io voglio far scorrere il flusso della tua stessa volontà divina nella tua piccola umanità, affinché l'agonia e la pena di morte che tu soffri sia meno straziante. Voglio contemplare tutte le tue pene per suggellarle col mio ti amo, ti benedico, ti ringrazio. Caro mio piccino Gesù, voglio portare la vita della tua volontà nell'angusto carcere della tua prima dimora sulla terra, per diradare le tenebre in cui ti trovi. Voglio imprimere il mio bacio, il mio ti amo sulle tenere tue membra, costrette dall'immobilità, per chiederti, per i meriti di queste tue stesse sofferenze, che il tuo voler divino abbia moto nelle creature e mediante la sua luce ponga in fuga la notte dell'umano volere e formi il giorno perenne del tuo fiat. Per ottenere il mio intento, io chiamo in mio aiuto tutti gli atti della tua volontà divina. Chiamo il cielo con l'esercito delle sue stelle intorno a te. Chiamo il sole con la forza della sua luce e del suo calore. Il vento con l'impetuosità del suo impero. Il mare con le sue onde fragorose. Chiamo la creazione tutta, animando ogni cosa con la mia voce. Io voglio offrirti in nome di tutti il regno del tuo fiat divino. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Maria, Regina della Pace, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe prega per noi e per le nostre famiglie. Nel terzo mistero della gioia contempliamo la nascita di Gesù bambino nella grotta di Betlemme. Unita, fusa con la Santissima Madre ed il suo celeste bimbo, mi immergo anch'io, divina volontà, nei tuoi mari di luce per contemplare il pieno meriggio, il Verbo divino in mezzo a noi. La divina volontà è esigente e vuole tutto, anche il sacrificio delle cose più sante e, a seconda delle circostanze, il grande sacrificio di privarsi dello stesso Gesù. Ma questo è per distendere maggiormente il suo regno e per moltiplicare la vita dello stesso Gesù. Perché quando la creatura, per amor suo, si priva di lui, è tale e tanto il suo eroismo ed il sacrificio che ha virtù di produrre una vita novella di Gesù, per poter formare un'altra abitazione a Gesù. Ecco perché la Vergine Santissima ci invita. Sii attento e sotto qualunque pretesto non negare mai nulla alla divina volontà. Mi unisco a te, piccolo Gesù, per ascoltare il racconto della dolce madre. Il piccolo Gesù, spasimante d'amore, stava in atto di muovere il passo per uscire alla luce del giorno. La mamma tua sentiva che non lo poteva più contenere dentro di sé. Mari di luce ed amore mi inondavano, e come dentro un mare di luce lo concepii, così dentro un mare di luce uscì dal mio seno materno. Per chi vive di volontà divina, tutto è luce e tutto si converte in luce. Onde in questa luce io, rapita, aspettavo di stringere fra le mie braccia il mio piccolo Gesù, e come uscì dal mio seno sentii i suoi primi vagiti amorosi. E l'angelo del Signore me lo consegnò fra le mie braccia, ed io me lo strinsi forte forte al mio cuore e gli diedi il mio primo bacio, e il piccolo Gesù mi diede il suo. Era mezzanotte quando il piccolo re neonato uscì dal mio seno materno. Ma la notte si cambiò in giorno. Colui che era padrone della luce metteva in fuga la notte dell'umana volontà, la notte del peccato, la notte di tutti i mali. Tutte le cose create correvano per inneggiare in quella piccola umanità il loro creatore. Il sole, il vento, i cieli, la terra, il mare,
tutte le cose create riconobbero che il loro creatore già stava in mezzo a loro e tutte facevano a gara ad inneggiarlo. Gli stessi angeli, formando luce nell'aria, con voci melodiose da potersi sentire da tutti, dicevano: «Gloria a Dio nel più alto dei cieli e pace in terra agli uomini di buona volontà». Come io ricevetti il piccolo Gesù fra le mie braccia e gli diedi il mio primo bacio, sentii il bisogno d'amore di dare del mio al mio figlio bambino e, porgendogli il mio seno, gli diedi latte abbondante, latte formato dallo stesso Fiat divino nella mia persona per alimentare il piccolo re Gesù. Ma chi può dirti ciò che io provavo nel far ciò e i mari di grazia, d'amore, di santità che mi dava il figlio mio per contraccambiarmi? Quindi lo involsi in poveri maniti di pannicelli e lo adagiai nella mangiatoia. Questa era la sua volontà ed io non potevo fare a meno di eseguirla. Ma prima di fare ciò, feci parte al caro San Giuseppe, dandolo nelle sue braccia. E oh, come gioì, se lo strinse al cuore e il dolce bambinello versò nell'anima sua torrenti di grazia. Io mettevo in moto tutti i miei mari di amore che il volere divino aveva formato in me per amarlo, adorarlo e ringraziarlo. Ed il celeste pargoletto che faceva nella mangiatoia? Un atto continuo della volontà del nostro Padre Celeste, che era anche sua, ed emettendo gemiti e sospiri, vagiva, piangeva e chiamava tutti col dire nei suoi gemiti amorosi: «Venite tutti, figli miei, per amore vostro sono nato al dolore, alle lacrime. Venite tutti a conoscere l'eccesso del mio amore. Datemi un ricetto nei vostri cuori». E ci fu un via vai di pastori che vennero a visitarlo e da tutti dava il suo dolce sguardo e il suo sorriso d'amore nelle sue stesse lacrime. Tutta la mia gioia era tenere nel mio grembo il mio caro figlio Gesù, ma il volere divino mi fece intendere che lo mettessi nella mangiatoia a disposizione di tutti. Era il piccolo re di tutti, quindi avevano il diritto di farsene un dolce pegno d'amore. Ed io, per compiere il volere supremo, mi privai delle mie gioie innocenti ed incominciai con le opere e i sacrifici d'ufficio di madre di dare Gesù a tutti. Mio tenero bambinello, non appena fosti nato, tu subito ti rifugiasti tremante fra le braccia della mamma celeste ed ella ti strinse al suo seno, ti baciò, ti riscaldò, ti nutrì con il suo latte e ti quietò il pianto. Anch'io, bambinello Gesù, voglio mettermi in braccio alla mamma tua e sullo stesso tuo bacio io voglio deporre il mio. Voglio far scorrere il mio «ti amo» nel suo latte virginale per poterti nutrire con il mio amore. Tutto ciò che ella ti fece voglio fartelo anch'io. Mio tenero bimbo, io desidero che tu, aprendo i tuoi occhi alla luce, ti veda circondato dalle falangi delle opere tue, ciascuna delle quali ti dica con me: «Ti amo, ti amo, ti amo, ti benedico, ti ringrazio, ti adoro». E con tutte loro vorrei imprimere il mio primo bacio sulle tue labbra infantili. Vedi, o mio amato bambino, che non sono sola. Con me ho tutto. Ho il sole per riscaldarti e per asciugare le tue lacrime. Ho tutte le opere tue. Tu vagisci e singhiozzi perché non ti vedi amato, ma io, col mio ti amo,
voglio cantarti una nenia che ti concili il sonno. Così mi riuscirà più facile invocare da te, al tuo risveglio, il regno del tuo fiat divino. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia.
Maria, Regina della Pace, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe prega per noi e per le nostre famiglie. Nel quarto mistero della gioia contempliamo la presentazione di Gesù bambino al Tempio. Stando in te, divina volontà, vedo che il Fiat divino chiama la Regina del Cielo all'eroismo del sacrificio d'offrire il bambinello Gesù per la salvezza del genere umano. Il voler divino gradisce tanto il sacrificio da lui voluto dalla creatura che le cede i suoi diritti e la costituisce regina del sacrificio e del bene che sorgerà in mezzo alle creature. Mio piccolo Gesù, fusa in te, seguo il racconto della tua dolce madre. Io mi sentivo rapita nel vedere che in ogni pena, lacrime e moto che faceva il mio dolce Gesù, cercava e chiamava la sua mamma come caro rifugio degli atti suoi e della sua vita. La ripetizione dei suoi atti insieme con me, le sue lacrime, le sue pene, il suo amore, erano come trasfusi insieme e ciò che faceva lui facevo io. Giunto il termine dei 40 giorni, il caro bambino, più che mai affogato nel suo amore, volle ubbidire alla legge e presentarsi al Tempio per offrirsi per la salvezza di ciascuno. Era la divina volontà che ci chiamava al grande sacrificio e noi pronti ubbidimmo. Questo Fiat divino, quando trova la prontezza nel fare ciò che lui vuole, mette a disposizione della creatura la sua forza divina, la sua santità, la sua potenza creatrice di moltiplicare quell'atto, quel sacrificio per tutti e per ciascuno. Mette in quel sacrificio la monetina di valore infinito con cui si può pagare e soddisfare per tutti. Giunti al Tempio, ci prostrammo e adorammo la Maestà Suprema e poi deponemmo il pargoletto Gesù nelle braccia del sacerdote, qual era Simeone, il quale ne fece l'offerta all'Eterno Padre, offrendolo per la salvezza di tutti. Il quale, mentre lo offriva, ispirato da Dio, riconobbe il Verbo divino ed esultando di immensa gioia adorò e ringraziò il caro bambino e dopo l'offerta si atteggiò a profeta e predisse tutti i miei dolori. Ma quel che più mi trafisse il cuore fu il sentire che questo celeste infante sarebbe stato non solo la salvezza ma anche la rovina di molti ed il bersaglio delle contraddizioni. Che pena, che dolore. Se il volere divino non mi avesse sostenuta, sarei morta all'istante di puro dolore. Invece mi diede vita per cominciare a formare in me il regno dei dolori nel regno della sua stessa divina volontà. Sicché col diritto di madre che avevo su tutti, acquistai anche il diritto di madre e regina di tutti i dolori. Coi miei dolori acquistai la monetina per pagare i debiti dei figli miei ed anche dei figli ingrati. Nelle tue pene, negli incontri dolorosi, quando conosci che il volere divino vuole qualche sacrificio da te, sii pronta, non ti abbattere, anzi ripeti subito il caro e dolce Fiat, cioè quello che vuoi tu lo voglio io. E con amore eroico fa che il volere divino prenda il suo regio posto nelle tue pene affinché te le converta in monetina di infinito valore in cui potrai pagare così i tuoi debiti e anche quelli dei tuoi fratelli per riscattarli dalla schiavitù dell'umana volontà e per farli entrare come figli liberi nel regno del Fiat divino. Mio amabile bambino,
Io vedo che la volontà umana perseguita la tua volontà divina, perché non vuole che essa regni, ma io voglio far scorrere il mio ti amo, i miei baci affettuosi e anche il mio volere nel tuo dolore, per riconciliare fra loro la divina e l'umana volontà e per farne di ambedue una sola. Per chiederti il tuo fiat, io seguo incessantemente la mamma mia che ti porta fra le sue braccia. Mentre ella cammina, voglio farti sentire il dolce mormorio del mio ti amo, ti adoro, ti benedico, ti ringrazio. Perciò lo imprimo passo passo in ogni atomo di terra, in ogni filo d'erba che i suoi santi piedi calpestano. Il mio ti amo, ti benedico, ti ringrazio, ti segue ovunque e per chiederti il tuo fiat. In ogni tuo palpito e respiro, sulla tua lingua, nella pupilla dei tuoi occhi, in tutte le gocce del tuo sangue, nella tua piccola umanità, in ciascuno dei tuoi santi pensieri, io intendo imprimere il mio ti amo col mio bacio, desiderando che tu trovi questo mio ti amo nell'amplesso che ti danno la mamma celeste e San Giuseppe. Io lo depongo fra le loro braccia e come tu ti offri per darmi la vita, così io voglio offrire la mia esistenza per difendere la tua e per chiedere il trionfo della tua volontà. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Maria, Regina della Pace, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe prega per noi e per le nostre famiglie. Nel quinto mistero della gioia contempliamo il ritrovamento del fanciullo Gesù fra i dottori del Tempio. Dodicenne fanciullo Gesù, stando nella tua divina volontà, mi unisco alla tua dolce madre e al caro San Giuseppe nell'accompagnarti nella tua visita al Tempio in Gerusalemme. Maria Santissima tiene a disposizione nostra l'indicibile sua pena nello smarrimento del figlio dodicenne al Tempio, affinché anche noi, come lei, possiamo avere, al momento opportuno, la forza di sacrificare ogni cosa alla divina volontà. Quando ella smarrì il suo Gesù, prevedendo che anche noi ci saremmo smarriti allontanandoci dalla volontà divina, ella si sentì ad un tempo privare del figlio e di tutti noi, figli suoi, e perciò la sua maternità subì un duplice colpo. Ecco quindi il suo richiamo rivolto a ciascuno di noi. Quando sarai in procinto di compiere la tua volontà anziché quella di Dio, rifletti che abbandonando il fiat divino stai per smarrire Gesù e me e per precipitare nel regno delle miserie e dei vizi. Rimani quindi indissolubilmente unita a me ed io ti concederò la grazia di non lasciarti mai più dominare dal tuo volere, ma esclusivamente da quello divino. Mi dice la tua dolce mamma. Noi continuavamo a trascorrere la vita nella quieta casetta di Nazareth e il mio caro figlio cresceva in grazia ed in sapienza. Egli da breve tempo aveva raggiunto l'età di 12 anni quando si andò, secondo l'usanza, a Gerusalemme per solennizzare la Pasqua. A Gerusalemme ci recammo di filato al Tempio e giuntivi ci prostrammo con la faccia a terra, adorammo profondamente Dio e pregammo a lungo. La nostra orazione era talmente fervida e raccolta che apriva i cieli, attirava e legava il celeste Padre e quindi accelerava la riconciliazione tra Lui e gli uomini. Quanti flagelli non avrebbero risparmiati nel mondo e quanti castighi non si convertirebbero in grazie se tutte le anime si sforzassero di imitare il nostro esempio. Soltanto la preghiera che scaturisce da un'anima in cui regna la divina volontà agisce in modo irresistibile sul cuore di Dio. Essa è tanto potente da vincerlo e da ottenere da Lui le massime grazie. Abbi perciò cura di vivere nel divin volere e la mamma tua che ti ama cederà alla tua preghiera
i diritti della sua potente intercessione. Dopo aver compiuto il nostro dovere nel Tempio e di aver celebrata la Pasqua, ci disponemmo a far ritorno a Nazareth. Nella confusione della folla ci sperdemmo. Io restai con le donne e Giuseppe si unì agli uomini. Guardai intorno per assicurarmi se il mio caro Gesù fosse venuto con me, però non avendolo visto, pensai che egli fosse rimasto col padre suo Giuseppe. Quale non fu invece lo stupore e l'affanno che provai, allorquando, giunti al punto in cui ci dovevamo riunire, non lo vidi al suo fianco. Provammo tale spavento e tale dolore che restammo muti ambedue. Affranti dal dolore, ritornammo frettolosamente indietro. Malgrado tutte le nostre ricerche, nessuno ci seppe dir nulla. Il dolore che io provavo incrudiva sempre più, procurandomi veri spasimi di morte. Se Gesù era mio figlio, egli era anche il mio Dio. Perciò il mio dolore fu tutto in ordine divino, vale a dire così potente ed immenso da superare tutti gli altri possibili strazi riuniti insieme. Se il fiat che io possedevo non mi avesse sostenuta continuamente con la sua forza divina, io sarei morta di sgomento. Riuscita, vana ogni ricerca, ritornammo a Gerusalemme, dopo 3 giorni di amarissimi sospiri, di lacrime, di ansie e di timori, entrammo nel Tempio. Io ero tutt'occhi e scrutavo ovunque. Quando ecco finalmente, come sopraffatta dal giubilo, scorsi mio figlio, che stava in mezzo ai dottori della legge. Egli parlava con tale sapienza e maestà da far rimanere rapiti e sorpresi quanti l'ascoltavano. Al solo vederlo mi sentii ritornare la vita e subito compresi l'occulta ragione del suo smarrimento. In questo mistero mio figlio volle dare a me e a te un insegnamento sublime. Potresti forse supporre che egli ignorasse ciò che io soffrivo? Tutt'altro, perché le mie lacrime, le mie ricerche, il mio crudo ed intenso dolore si ripercuotevano nel suo cuore. Eppure, durante quelle ore così penose, egli sacrificava alla sua divina volontà la sua propria mamma, colei che egli tanto ama, per dimostrarmi come anch'io un giorno dovessi sacrificare la sua stessa vita al volere supremo. Mio divino Gesù, io mi sentirei infelice se non ti potessi seguire in tutto e se non ti facessi sempre udire il mio ritornello. Ti amo, ti adoro, ti benedico, ti ringrazio. Perciò ti seguo, dodicenne, al Tempio, quando ti involi dalla tua mamma e le cagioni l'acerbo dolore del tuo smarrimento. Io faccio scorrere il mio ti amo nella costernazione della madre tua e nella tua perdita angosciosa, per chiederti che si smarrisca per sempre l'umana volontà e le creature si decidano di vivere costantemente di sola volontà divina. Finalmente depongo il mio ti amo in quella stessa gioia che ambedue provaste nel ritrovarti per supplicarti, o mio Gesù, di far sì che le creature ti procurino le pure gioie ed i contenti ineffabili che scaturiscono dal felice regno del tuo fiat divino. Mia vita, Gesù, io rimango con te per suggellare col mio ti amo, ti adoro, ti benedico, ti ringrazio ogni tua azione e per chiedere incessantemente il regno del tuo volere. Nel cibo che prendi in primo il mio ti amo, onde domandarti il cibo della tua volontà per tutte le creature. Nell'acqua che bevi faccio scorrere il mio ti amo per chiederti che l'acqua pura del tuo volere scorra nelle nostre vene e ivi formi la sua vita. Questo mio ti amo ti segue ovunque. Quando prendi fra le tue mani chiodi e martelli per i tuoi lavori di fabbro, io ti prego di inchiodare per mezzo suo
tutte le volontà umane e di dare libertà di vita al tuo volere. Quando ti ritiri nella tua stanzetta per pregare o prendere sonno, io non ti voglio lasciare solo. Mettendomi vicino a te, se non saprò dirti altro, ti sussurrerò incessantemente all'orecchio: ti amo, ti adoro. Ti chiederò con le tue stesse preghiere il regno del tuo fiat e col tuo stesso sonno ti domanderò di addormentare l'umana volontà affinché essa non abbia più vita. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli.
Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Maria, Regina della Pace, prega per noi e per il mondo intero. San Giuseppe prega per noi e per le nostre famiglie. Salve, o Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo noi esuli figli di Eva, a te sospiriamo gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce e vergine Maria. Padre, nella tua volontà illuminaci. Figlio, nella tua volontà trasformaci. Spirito Santo, nella tua volontà santificaci. Divina volontà, faro luminoso del Padre, venga il tuo regno. Divina volontà, faro redentivo del Figlio, venga il tuo regno. Divina volontà, faro santificante dello Spirito Santo, venga il tuo regno. Fiat creante, sostegno della creazione, venga il tuo regno. Fiat santificante, che ci modelli nella santità della Trinità, venga il tuo regno. Fiat supremo, che trasformi l'umano in divino, venga il tuo regno. Fiat conquistante, che rapisci le umane volontà, venga il tuo regno. Fiat divino, che riallacci la divinità con l'umanità, venga il tuo regno. Divina volontà, trasformatrice dei cuori, venga il tuo regno. Divina volontà, depositaria della divina volontà nelle anime, venga il tuo regno. Divina volontà, forza invincibile, venga il tuo regno. Divina volontà, luce dell'umanità, venga il tuo regno. Divina volontà, parte operante nella Trinità, venga il tuo regno. Divina volontà, stella che riflette la divinità, venga il tuo regno. Fiat divino, ordine della creazione, venga il tuo regno. Fiat regnante nelle anime pacifiche, venga il tuo regno. Fiat redentivo con la discesa del Verbo, venga il tuo regno. Fiat trionfante nella Vergine Maria, venga il tuo regno. Fiat parlante in tutta la creazione, venga il tuo regno. Fiat operante nel silenzio dei cuori, venga il tuo regno. Divina volontà, stella della divinità, venga il tuo regno. Divina volontà, modello dell'essere supremo, venga il tuo regno. Divina volontà, dispensatrice degli attributi divini, venga il tuo regno. Divina volontà, eco divino di tutta la creazione, venga il tuo regno. Divina volontà, tabernacolo di Maria Santissima, venga il tuo regno. Divina volontà, specchio della santità divina, venga il tuo regno. Santissima Trinità, fonte di unità, venga il tuo regno. Santissima Trinità, essenza di santità, venga il tuo regno. Santissima Trinità, unione perfetta di volontà, venga il tuo regno.
Prega per noi, Regina del Divin Volere, affinché la Divina Volontà regni sulla terra come in cielo. Mio dolce Gesù, voglio attestarti il mio amore, la mia gratitudine e tutto ciò che la creatura è in dovere di fare, per aver tu creata la nostra Regina, Mamma Immacolata, la più bella, la più santa, un portento di grazia, arricchendola di tutti i doni e facendola anche nostra madre. E questo lo faccio a nome delle creature passate, presenti e future. Voglio prendere a volo ciascun atto di creatura, parola, pensiero, palpito, passo, ed in ciascuno di essi dirti: ti amo, ti benedico, ti adoro per tutto ciò che hai fatto alla tua e mia Mamma Celeste. Regina Immacolata, celeste Madre mia, io vengo sulle tue ginocchia materne per abbandonarmi, qual tua cara figlia, fra le tue braccia e per chiederti, coi sospiri più ardenti, la massima grazia che tu possa concedermi. Mamma Santa, tu che sei la regina del regno della Divina Volontà, ammettimi a vivere in esso come figlia tua e fa sì che questo regno non sia più d'ora innanzi deserto, ma molto popolato di figli tuoi. Sovrana Regina, a te mi affido affinché tu guidi i miei passi in questo santo regno. Tenendomi avvinta alla tua mano materna, fa che tutto l'essere mio viva vita perenne nella divina volontà. Tu mi farai da mamma ed io ti consegnerò la mia volontà affinché tu me la scambi con quella divina. Illumina perciò, ti prego, la mia mente ed assistimi perché io possa ben comprendere che cosa sia e che cosa significhi la santa volontà di Dio. Mamma Regina, fammi vivere e morire nel fiat della divina volontà. Irrevocabilmente rinuncio a me, mi riconsacro a te, mi getto in te. Immergimi nei tuoi mari di amore, di dolore e di virtù che per noi hai meritati. Rinnovami, concepiscimi e nutrimi. Fa di me il tuo Gesù. Sempre a te, unita all'infinito nel filo del fiat divino, avvolgo e investo tutto il creato ed uniformo tutti gli atti di tutte le creature che sono, che furono e che saranno. Immergili prima nei tuoi mari e nei meriti e nel sangue di Gesù, trasformandoli così in atti di amore, di generazione della divina volontà, per quante vite divine la Santissima Trinità desidera e merita. E nel filo della divina volontà che mi unisce a te con il tuo Gesù, unisco pure questi atti tutti in un unico, indissolubile filo divino. Tessi con le tue mani materne la tunica a Gesù, chiudendo e sigillando in essa tutte le anime, nessuna esclusa. Tu stessa chiudi le porte dell'inferno, che la giustizia sia appagata, che la misericordia trionfi, che venga il tuo trionfo col regno della divina volontà e del divino amore. Lo Spirito Santo purifichi, infiammi e santifichi ogni cuore. Gesù, Maria, avvalorate e fate vostra ogni cosa mia. Mamma, Regina, chiudimi col mondo intero nel fiat della volontà divina. Sovrana Regina, vivendo nella divina volontà, ti chiedo per me e per tutti la tua santa benedizione. Scenda essa come celeste rugiada sui peccatori e li converta.
sopra gli afflitti e li consoli, sopra il mondo intero e lo trasformi nel bene, sulle anime purganti e smorzi loro il fuoco che le brucia. La tua benedizione materna sia pegno di eterna salvezza a tutte le anime. Nella divina volontà, Maria Santissima ci benedica, ci preservi da ogni male e pronunci in noi il suo fiat. Regina del divin volere, prendimi sulle tue ginocchia materne e insegnami a vivere solo di volontà divina. Nel mio volere c'è la forza creatrice. Da un solo fiat uscirono miliardi e miliardi di stelle. Da fiat mihi della mia mamma, da cui la redenzione ebbe origine, escono miliardi e miliardi di atti di grazia che si comunicano alle anime. Mio Gesù, entro nel tuo volere e faccio mio l'amore e le preghiere della Mamma Santissima e di tutti i santi per poter amare e pregare, mio dolce Gesù, con lo stesso amore e le stesse preghiere della Mamma Sovrana e con l'amore e preghiere di tutto il cielo. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù, ti amo con la tua volontà. La tua benedizione mi preceda, mi accompagni e mi segua, perché tutto ciò che faccio porti l'impronta del tuo ti benedico. Il Signore tocchi i vostri cuori e vi doni la pace. Io vi saluto e vi abbraccio, la vostra piccola matita del cuore.